Nella mattinata di venerdì 19 agosto sono stati presentati a Torre del Grifo i tre nuovi giocatori del Catania. Si tratta di Rosario Bucolo, Gianmario Piscitella e Federico Mattias Scoppa. Durante la conferenza stampa Pietro Lomonaco ha ribadito la bontà della rosa, che ha definito competitivi in ogni suo reparto e molto duttile da un punto di vista tattico. Al termine della conferenza stampa abbiamo raccolto delle dichiarazioni dei tre giocatori oggi presentati. Giorni, diciamo. Sì, abbiamo fatto un mese di ritiro, quindi siamo stati insomma qui a Torre del Grifo perché le strutture ce lo permettono e il mister è una persona, anche lui sa che questa è una grande occasione per lui e quindi ci tiene fortemente, lo si vede da come gestisce gli allenamenti e dal tempo che passa sul campo. Veramente, io dovevo esordire quando il Catania era quarto in classifica, mi ricordo l'anno, mi fare dire, però poi ci siamo salvati all'ultima giornata, ci sono stati quei discorsi un po' così. E niente, adesso sono pronto, ho fatto un po' di giri, adesso con molta più esperienza e molta più tranquillità sono qui, grazie a Dio, e andiamo avanti. Guarda, io do sempre il massimo, per me stesso, per la mia famiglia, per il Catania soprattutto. Ti ripeto, il direttore sa benissimo quello che fa perché ha sempre gestito così le cose, con tanta concorrenza, dalla Serie A fino adesso. Perciò sai che la concorrenza, una sana concorrenza fa benissimo e io sono pronto a sostenere tutti e a dare il mio contributo. Il tuo compagno di squadra, Paolucci, ti ha definito il ragionatore del centrocampo del Catania. E che? Il Carasona. L'uomo motore. Le agradezco. Es un placer. Es un piacere. Nada, la verdad, muy contento de compartir con este grupo de jugadores. Grupo di calciatori. Porque por ser extranjeros intentan integrarme. Extranjero, cercano di farmi essere parte, integrarmi. Y bueno, espero poder hacer lo que él dice. Spero di fare quello che dice. Fisicamente come stai? Sei pronto per l'esordio al Massimino? Fisicamente sto bene, però sicuramente partito a partito voglio andare. Partita in partita voglio stare molto meglio. Migliorerò molto.